Ciao a tutti, ho deciso di fare questo video perché quest'anno in vacanza facendo la retromarcia ho danneggiato la mia Hyundai X35 e ho rotto anche il fanale posteriore sinistro. Quindi in questo video farò vedere come cambiare il fanale e come fare una piccola riparazione alla carrozzeria e in particolare alla parte del paraurti subito sottostante al fanale stesso. Come prima cosa quindi partiamo togliendo il fanale. Per togliere il fanale, devo dire che è il fanale ma la parte posteriore esterna, perché il fanale è fatto in due parti, la parte che rimane sul portellone e la parte che rimane sulla carrozzeria. Nel mio caso andremo a sostituire quello sulla parte della carrozzeria. Quindi per fare ciò svitiamo quelle due viti indicate e a questo punto tireremo il fanale verso di noi con non troppa forza e si vedrà che salterà fuori dalle due spine, dai due perni in cui è inserito e incastro. Fatto questo, naturalmente stacchiamo i relativi cavi e abbiamo il fanale smontato. Ecco, questi sono i perni di cui parlavo un attimo fa. Come potete vedere dalla figura, dal filmato, in seguito all'urto che ha subito, il paraurti in plastica si è deformato e quindi non aderisce più perfettamente alla carrozzeria. Quindi andremo a incollarlo con del silicone. Per fare ciò modifichiamo il beccuccio di silicone in modo da ingrandirlo, da farne uscire una quantità maggiore. Quindi siliconiamo tutta la parte interessata e poi andremo a fissare il tutto con dei legni in modo che rimarrà in posizione per diverse ore, diciamo per almeno una giornata. Per fare questo usiamo come appoggio un muro, nel mio caso è il muro del box, e dicevo dopo aver lasciato una giornata a riposare il silicone sarà completamente asciutto, andiamo a togliere i legni e noteremo che il pezzo si è incollato perfettamente. Questo è il dettaglio del fanale che ho acquistato. Fate attenzione perché fanali ne trovate molti su internet, però per averli a prezzi diciamo più concorrenziali è meglio rivolgersi ai siti cinesi in cui si riesce a risparmiare anche il 50%, se non oltre. Quindi questo è il pezzo che serve appunto per la tenuta del fanale. Ecco, rimonteremo il fanale col procedimento inverso rispetto allo smontaggio e poi andiamo a fissare le due viti che lo terranno in posizione. Naturalmente avremo anche collegato i relativi cavi. Ora facciamo la parte della carrozzeria. La prima cosa da fare è rimuovere i graffi e per i segni anche, graffi e segni, e per fare questo useremo o acqua ragia o diluente alla nitro su uno straccio. State attenti quando fate questo procedimento a non calcare troppo perché è abbastanza aggressivo. Subito dopo con della normale acqua andremo a risciacquare la parte che avevamo trattato con il diluente o con l'acqua ragia. Il prossimo step è colorare la parte dove la vernice è venuta via. Per fare questo vi suggerisco di utilizzare lo smalto delle unghie perché ho fatto diverse prove e utilizzando una bomboletta di vernice normalmente in commercio sia la nitro che acrilica, il risultato inizialmente è abbastanza soddisfacente, però è poco resistente, è una vernice che si secca molto e quindi nei successivi lavaggi, specialmente se portate la macchina sotto i rulli, verrà via abbastanza facilmente. Mentre lo smalto delle unghie è molto gommoso e ha una presa maggiore sulla parte interessata. Nel mio caso è bianco, quindi ho comprato dello smalto bianco e sono andato ad applicarlo sulla parte in cui la vernice è venuta via. Finita la parte della verniciatura, dopo aver lasciato essiccare per qualche ora, passeremo alla fase della lucidatura. Per fare questo utilizziamo della pasta abrasiva. La andiamo a spalmare su tutta la zona che dovremo trattare e la lasciamo asciugare per qualche minuto, 4-5 minuti.
Poi nel mio caso io avevo a disposizione una lucidatrice per auto e ho utilizzato questo per lucidare la parte. Poiché c'erano due dischi all'interno, uno con diciamo, una grana più grossa e una più fine, un tampone tipo agnello, alla fine ho passato questo e devo dire che il risultato tutto sommato è abbastanza soddisfacente. Non è certo come averla portata da un carrozziere, però è anche vero che abbiamo speso molto meno e comunque alla vista va bene. Se vi è piaciuto il video potete mettermi un like e se volete potete naturalmente iscrivervi al mio canale. Grazie e alla prossima.